Forza, vieni! Dammi la testa, bravo, rilassa la testa nella mia mano, rilassati, ti tengo io, promessa, non ti lascio, hai capito, ti tengo, sì, bravo, bravo, dieci secondi. Sei al centro del mondo, spero che lo senti, bravo, fai così, sì, così, di forza, così, sì, sì, così, sì, ora sei pronto, sei un vuotatore, vuoi provare, ti senti pronto? Vai! Sì! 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 Sì!